Arrivi alla cassa, il casserio ti guarda, prende la busta che tira, non ti dà una mano che lo bastardi Te la butti in faccia, va, apri, fammi vedere chi si, tra che la busta non si apre, non manca busta E' accaduto, come un scema ti metti pure vergogna, sembra che se non si apriva una busta non sei capace di far niente Tu quanto ti guarda? Il zucchino già sta in macchina con la cintura Inizia ad accendere il fuoco, dice il zucchino, aspetta La apri dopo tre ore, esci, metti tutto cos'è, si apre la busta da sotto